Piccole cose preziose agli occhi di Dio Sorridi nella monotonia del dovere quotidiano Taci quando ti accorgi che qualcuno ha sbagliato Elogia il fratello che ha operato il bene Rendi un servizio a chi ti è sottoposto Partecipa al gioco dei fanciulli, i prediletti di Dio Stringi cordialmente la mano al fratello che è nella tristezza Parla con dolcezza agli impazienti e agli importuni Guarda con affetto il fratello che cela il dolore Saluta affabilmente gli umili Riconosci umilmente la tua debolezza Rammaricati sinceramente Del male fatto